è strano vagare nella nebbia solo è ogni cespuglio e pietra nessun albero vede l'altro ognuno è solo pieno di amici era per me il mondo quando la mia vita era ancora luminosa adesso che la nebbia cala nessuno si vede più in verità nessuno è saggio se non conosce il buio che piano ed inesorabile da tutti lo separa strano vagare nella nebbia vivere è essere soli nessun uomo conosce l'altro ognuno è solo